Non soffrire inutilmente, arrenditi. Benché tormentata, che la vita non sia mai vuota. Benché tormentata, che la vita non sia mai vuota. Se è qui, lo troverò. La sua attivazione richiederà sia tempo che energia. Ho una lieve infezione. I vostri sforzi mettono ancora più in pericolo il genere umano. Non mi salto per niente, Ben. Grazie mille, davvero. Non mi avrete. Non mi avrete. Potevate impegnarvi di più? Non credo. La attivazione è ancora a lungo. Sì, adesso niente potrà più fermare. Grazie per avervi aiutato a compagniere il problema. Vi fermerò. È incredibile che siate arrivati fin qui. Tuttavia, devo eliminarvi una volta per tutte. Non ci siamo. No. Non è pieno. Non è pieno. Non è pieno troppo meno. Ho uno spray curativo Dovrei cercare un altro domande No, potrete anche prendere la tessera Ma non è ancora finita Aiuto Mi sento uno strazo William, andiamo a portarmi Vuoi ancora aiutarmi? Sarà tutto Non ci sarò così paura Vai così Ora si ragiona Oh no Mi servono quelle cose Le pallottole Mi servono delle pallottole Controllo William, aiutami a eliminarli Abbiamo un problema Deve esserci qualcosa di utile Questo non fa altro che sancire Il mio enorme vantaggio Esattamente come nei piani Il beleno Mi ha quasi fatto fuori Abbiamo aperto la porta Andiamo Il vostro sangue è un pericolo Se vuoi riuscire a fermarmi Che bella sensazione Per favore Non illudetevi di fare Sentite il virus Prendere il sopravvento Devo porre fine A questa follia Prendere il sopravvento Non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so. Se è qui, lo troverò. Fuggendo, l'umanità sarà condannata. Fuggendo, l'umanità sarà condannata. Fuggendo, l'umanità sarà condannata. William, una volta eliminate le tracce dell'altro passato, potrai riposare anche tu. Fuggendo, l'umanità sarà condannata. Fuggendo, l'umanità sarà condannata. Albriché se la fugga sotto. Avvicinatevi a me. Evviva, ce l'abbiamo fatta davvero. Chi vuole sapere quali erano le probabilità di riuscita? Prima ho fatto qualche calcolo. È davvero la fine. Il vostro egoismo ha condannato il genere umano.